Maltempo con neve anche in pianura e il ciclone Big Snow. Giovedì 5 febbraio, cielo coperto e pioggia mista a neve con vento forte da nord-est. Le raffiche raggiungeranno i 66 chilometri all'ora, valori termici oscillanti fra i 2 e i 3 gradi, mare da mosso a molto mosso. Venerdì 6 febbraio, piogge estese e frequenti a tratti miste a neve, bora moderata sulla costa, temperature pressoché stazionarie sopra lo zero, mare da mosso a molto mosso. Sabato 7 febbraio, il tempo migliora, cielo poco nuvoloso e clima ventilato, mare mosso. La marea di giovedì 5 febbraio è molto sostenuta, la massima alle 11 1 metro e 30 centimetri, la minima alle 17 e 30 30 centimetri.